buonasera a tutti, ancora grazie di dedicarci il vostro tempo. Questa sera parliamo di Muro Naturale Plus. Facciamolo vedere da vicino, probabilmente lo conoscete, molti di voi l'hanno già applicato, un prodotto molto semplice da applicare, un prodotto che si applica in una mano sola e come sempre calce, pietra, solo natura, quindi totalmente traspirante, è quello che vuole il mondo oggi, insomma, le solite storie dei nostri prodotti alla calce. Bene, cosa facciamo? Vabbè, il campionario lo conoscete, però ve lo facciamo vedere. Facciamoglielo vedere dal vivo, dai. Intanto noi ci trasferiamo nella sala di là, dove gli facciamo vedere tutti i muri applicati. Perfetto. Però io non sento. Come faccio a sapere quando hanno finito? Lo dici tu. Ah, ok. Stai lì. Accendo la luce e basta. Partiamo da là. Ci siamo? Mi sentono, no? Ah, ok. Ah sì, Massimo. Puoi scorrere. Bellissimo campionario. Colori dell'anima. Colore di Portofino. E questa applicazione sulla doccia, molto bella. Però tutti i nostri colori, ovviamente. E poi qui nel catalogo c'è anche la pietra levigata, perché il sistema di applicazione è lo stesso, quindi vi facciamo poi vedere, quando vi facciamo vedere uno, vi facciamo vedere anche l'altro. Bene, dai, allora, veniamo qua, vieni da noi. Allora, qui siamo davanti a una parete di muro naturale, questo è proprio in tinta bianco. Qui abbiamo tutta una stanza grandissima, tutta fatta con muro naturale. Perché? Perché muro naturale è un prodotto molto semplice, molto veloce e permette quindi di fare tanti metri quadri. Non è un prodotto da bagno o da camino. Sì, certo, si può anche fare, ma è un prodotto che è nato per andare sulle grandi superfici. Allora, qui l'abbiamo applicato in tanti modi, ne faccio vedere qualcuno. Qui abbiamo fatto queste rigature molto industrial, quindi che dà proprio quest'idea attuale quanto è richiesto oggi. Qui abbiamo raccolto, ecco, questo ve la racconto, queste sono tutte le foto che abbiamo fatto a New York quando abbiamo creato i colori di New York, perché questa stanza è dedicata ai colori di New York. Siamo andati là, abbiamo fatto una ricerca e abbiamo trovato queste situazioni molto suggestive e le abbiamo trasformate in colori. Anche qui abbiamo fatto questo lavoro pseudo-industriale. Qui abbiamo tutte le nostre, ovviamente, gambe colori di muro naturale, questa parete lunghissima, grigia, molto bella. Se la fai vedere da qua, Fabio, si vede proprio anche la lucidità. Ecco, qui abbiamo, per una curiosità, abbiamo preso un pezzo di New York e l'abbiamo portato qua per nascondere questa porta. Potrebbe essere un'idea anche per voi. Abbiamo proiettato una diapositiva di New York e l'abbiamo riprodotta, molto semplice. Come sapete non ci piacciono le regole, quindi queste cose qua sono per noi. Qui abbiamo
tante altre applicazioni. Qui ce l'abbiamo naturale, qui ce l'abbiamo con vetro, qui l'abbiamo fatto con vetro lucido. Quindi anche questa opzione è possibile. Bene, allora a questo punto possiamo andare a vedere, adesso che abbiamo fatto vedere un po' di muri, andiamo a vedere l'applicazione. A me piace molto questa situazione curva. Qui abbiamo riprodotto molto bene il cemento con muro naturale, proprio con queste belle rigature. Questo qua c'è la cera sopra. Bene, andiamo, dai. Qui passiamo attraverso sempre la nostra sala dove facevamo i meeting. Qui siamo... Questa è bella. No, scusate, questa... Ciao a tutti ragazzi. Siamo on air, qui siamo una vera diretta, non c'è niente di registrato. Allora, veniamo qua. Adesso, un momentino, guardiamo i nostri oggetti promozionali. Allora, prima di tutto, qui siamo in un luogo specifico, si chiama Centro di Consulenze Digitali, e questo spazio è tutto per voi. Noi siamo connessi con voi, ci chiamate a un numero che poi vi segnaliamo e siamo a vostra disposizione per consulenze in cantiere o per lezioni private. Quindi se quello che noi vi diciamo oggi non vi basta, domani ci fate una bella richiesta e noi, abbiamo qua il Paolo, si mette con voi il tempo che è necessario, magari vi fa anche una dimostrazione dal vivo in videochiamata e vi dà la vostra conoscenza, che noi ci teniamo moltissimo, siamo qua per quello. Allora, muro naturale, come sapete abbiamo le nostre bellissime piastrelle oltre ai cataloghi. Queste piastrelle le trovate nel nostro zaino. Ah, scusate, mi ero dimenticato, siccome ci tengo che quando facciamo questi eventi state bene anche voi, mi sono organizzato anch'io, bevete anche voi qualcosa con me, mangiate, fate quello che volete. Noi siamo qua per voi dovete stare comodi. È finita l'epoca che ci trovavamo tutti insieme, uno vicino all'altro, adesso così impariamo, quindi alla vostra salute. Imperdibile spritz. Bene, andiamo a lavorare, giusto? Domande non abbiamo. Cin cin, grazie. Sì, esatto. Ho visto che voi siete bravissimi con le vostre domande. Io sono qua per rispondere alle vostre domande. Qualcuno dice che non ci sente, quindi come al solito c'è un bottoncino in basso che dovete attivare il vostro audio. E niente, se volete dirci qualcosa c'è questo bottone qua, chattare, vi si apre questa colonna e mi fate tutte le domande che volete. Allora, muro naturale, via, vieni Fabio, facciamo vedere questo bellissimo pannellone. Questo l'abbiamo fatto per farvi vedere la novità, muro naturale opaco. Allora, qui abbiamo fatto questo pannello, questa parte come vedete è lucida e poi da questo punto in avanti invece è opaca. Quindi se viene avanti puoi vedere questo passaggio. Come si fa ad ottenere muro naturale opaco? Voi sapete che oggi c'è un po' questa tendenza, no, dell'opaco, cioè il cliente chiede perché gli architetti hanno un po' questa, sono un po' stufi, io non ci credo, ma insomma c'è un po' quella storia lì. Diamo una risposta anche a quello, quindi muro naturale, prodotto compattato, bello, liscio, super fantastico da toccare, resta bello, liscio, ma opaco in un modo molto semplice. Oggi ve lo facciamo vedere. Allora Paolo, tocca a te, giusto? Sì. Adesso muro naturale bianco,
con dentro l'aggiunta della Bicca Plus. Ok, plus bronzo. Dai, esatto, quindi adesso vediamo l'applicazione, dai. Allora, innanzitutto ricapitoliamo. Partenza primus naturale dato al rullo pelo corto. Ovviamente se la parete richiede preparativi va dato il preparatino idoneo, in quel caso per quella parete. Dopodiché che cosa ho fatto? Ho miscelato il prodotto, in questo caso così bianco come l'ho trovato nella lattina, e non ho fatto nient'altro che inserire all'interno del prodotto una boccetta da 62 di micca bronzo. Quindi una boccetta da 62 in 24 kg, si miscela tutto insieme, dopodiché non si fa nient'altro che andare ad applicare. Una cosa che sicuramente vi tornerà ottima per la stesura è la spatola che si utilizza per istinto, cioè una spatola che ha una parte la dentatura che ti servirà semplicemente per fare in modo di autolivellare il prodotto e di rimanere nel consumo prestabilito. Quindi con una semplice inclinazione bassa ho la giusta quantità di materiale. I movimenti che si utilizzano sono i classici movimenti che utilizziamo per quando rasiamo le pareti. Ecco perché prima Giorgio continuava a dire che il prodotto è un prodotto per grosse metature, proprio perché si lascia lavorare molto semplicemente, soprattutto i movimenti di stesura sono molto veloci, quindi in pochissimo tempo si riescono a sviluppare parecchi metri quadri. E poi, come abbiamo detto prima, la novità è che puoi decidere se presentare il prodotto sia di finitura lucida o lasciandolo di finitura opaca. Quindi stendo, cerco sempre di livellare lo spessore del materiale. Consumo del prodotto siamo intorno al chilo e mezzo a metro quadro, quindi 24 kg riusciamo a fare una ventina di metri quadri finiti a una mano. No? In questo caso sto stendendo all'incirca quasi 5 metri quadri. Questa operazione, per esempio, magari la parete è un po' più imponente, quindi rimane una parete un po' più lunga, essendo semplicemente un lavoro di stesura si può tranquillamente lavorare anche in più persone sulla stessa parete, così distribuendo la forza fisica in due, ma soprattutto facendo i cosiddetti metri quadri in parete. Prego. Grazie. Purtroppo. Allora,
Adesso posso parlare? Bene, benissimo. Allora, c'è qualche domanda. Enzo di Liquori mi chiede: passando vetro lucido su muro naturale si perde il bagliore dell'amica? Assolutamente no, perché è vetro totalmente trasparente e quindi lo vediamo. Allora, poi dopo, suppongo una resa molto bassa. Non so cosa intendi. Diciamo che noi questo prodotto, come segue il tuo istinto, diciamo che ci vogliono 2 kg al metro quadro. Quella spatola lì, che è una spatola dentata, è fatta apposta per farti lasciare la giusta quantità, che sono circa appunto 2 kg al metro quadro. Ma la grande forza di questo prodotto è la sua velocità di posa, no? Oggi sono tempi in cui dobbiamo entrare nei nostri cantieri e venirne fuori il più in fretta possibile, non solo per questioni igieniche, quanto perché naturalmente ci sono sempre necessità di correre, consegnare, partire, iniziare. Quindi questo è un prodotto per fare tanti metri e per fare in fretta. Quindi Agostino mi dice: ma si colora come l'istinto? Esattamente come l'istinto. Quindi sul catalogo ci sono i colori che si possono realizzare, è un catalogo fotografico e quindi è indicativo, e si colora come istinto. Siamo tornati in diretta. Perfetto. La spatola dentata non porta via la micca e lo lavori tranquillamente. Hai visto? L'hai visto lì in diretta, magari la sposta, ma adesso quando Paolo è pronto ti facciamo vedere a lisciare, no? Quindi con la spatola dentata portiamo il prodotto nella giusta quantità. Adesso noi con l'altra parte della spatola andiamo a lisciare. Paolo, aspettami però a lisciare. Poi, l'amica ha più colori o è solo bronzo? Allora, l'amica dentro a muro naturale è un'amica argento e è standard, quindi dentro nel barattolo, bellissima latta ragazzi, questa è capolavoro. Quando arrivate con questa latta da un cliente siete già a posto. Dentro nella latta c'è questa mica argento per ottenere gli effetti che vedete nel catalogo. Ma se volete più mica, abbiamo questo barattolino di mica argento e poi abbiamo un barattolino di mica bronzo. Ce l'abbiamo un barattolino qua da far vedere? Ah, no, anche se non lo apri. Allora, questo è il barattolino plus argento che andiamo ad aggiungere e questo è il plus bronzo che andiamo ad aggiungere. Quindi in un 24 kg mettiamo quel barattolino. Ne vogliamo di più? Mettiamo 2. Vogliamo una mica che esplode, ne mettiamo 3. Poi una parete finta con vetro lucido. Posso dopo circa un anno passare sopra con vetro opaco? Assolutamente sì, perfetto. Dai una pulitina e poi dopo vai via di vetro opaco. È bello e semplice, Pino, grazie. Rispetto all'istinto, che prezzo posso uscire? Ma il prezzo del prodotto nostro è uguale, solo che questo è molto facile e molto veloce da applicare, quindi secondo me a 30 euro al metro quadro, se dovete fare 40, 50, 60, 70 metri quadri, fate un grosso affare. Ma istinto va comunque miscelato, sì, anche muro va miscelato la sera prima, così è un po' più denso. Allora, Paolo è pronto, ci vuole far vedere che dopo aver steso per circa, adesso qua sono intorno ai 4 metri quadri, tenete conto che ha parlato anche Giorgio, quindi
posso stendere anche qualcosa in più. Una volta che ho steso devo togliere questa rigatura. In che modo? Uso la stessa spatola con la parte stondata e in modo molto semplice vado ad abbassare queste rigature utilizzando sempre questi movimenti molto ampi del braccio e facendo in modo di girare la grana e di iniziare a ottenere un supporto liscio che poi ovviamente andremo a portare liscio quando il prodotto ci chiamerà per la fase di compattatura. Quindi in modo molto semplice, non faccio nient'altro che fare questo movimento. No, vuoi parlare tu? Sì, parlo Ok. io. Allora, intanto avete notato tutti che Paolo ha ritrovato la parola, questo è buono. E come vedete lui sta lisciando, siccome qua c'ha le domande, ma l'amica viene fuori. Come vedete, l'amica con la nostra spatola dalla parte liscia la nascondiamo dentro. Se qualche piccolo pezzo salta fuori, lo ripassate e va a posto. Poi, dopo quanto va compattato il muro, adesso te lo facciamo vedere, la mica si può miscelare anche per altre lavorazioni tipo pietra spaccata. Certo, allora, muro naturale nasce per essere fatto in questo modo, quindi metri quadri, velocità e prezzo. Naturalmente se voi lo applicate come applicate istinto e fate una pietra spaccata, va bene anche quello, si vedranno questi puntini di mica. In fase di compattatura la mica non lascia strisce, te lo faccio vedere. Come mai dopo la stesura di muro naturale colorato, la mica lascia il colorante? No, allora devi miscelare il colorante dentro nella latta da 24 kg prima di mettere la mica aggiuntiva. Perché se tu metti tutto insieme, il colorante colora la mica e non colora muro naturale. Quindi questo è un piccolo trucchetto essenziale. Hai fatto bene, Vincenzo, a farmi questa domanda. Perché può succedere che uno butta dentro tutto insieme, allora la mica si colora e dopo ti lascia il colore. Vincenzo Turturo, certo, è esattamente come istinto, solo che ha dentro è fatta per contenere questa piccola quantità di mica che lo rende più prezioso e più adatto a questa stesura lineare. Allora, adesso qua, noi abbiamo fatto un piccolo trucco perché vogliamo tenervi qua poco tempo, per lasciarvi andare a mangiare, che è giusto. Quindi cosa abbiamo fatto? Abbiamo preparato un'altra parete, questa l'abbiamo stesa come quella che avete visto adesso, ma 35 minuti fa, quindi forse 40 minuti. Quindi adesso è pronta per dargli la compattatura e ottenere la finitura opaca. Quindi, molto semplice. Stendiamo come abbiamo visto adesso, aspettiamo 40 minuti e facciamo questa operazione che adesso vi fa vedere Paolo. Abbiamo finito. Velocissimo. Potete fare chilometri e chilometri. Vediamo Paolo. Allora, primo step che ti fa vedere e ti fa capire quando il prodotto ti sta chiamando per essere appunto compattato è il touch. Io tocco la parete, quando la tocco vedete che non mi sporco, non lascio l'impronta digitale, cosa che avviene ovviamente quando il prodotto è bagnato. Quando il prodotto è bagnato, la prima caratteristica che ti dice non è pronto per essere schiacciato è proprio questa: appena appoggio il dito, tac, lascio l'impronta e soprattutto ti dà la sensazione di un prodotto morbido. Quindi non deve essere così lucido, non mi devo sporcare, ma deve essere esattamente al contrario, parete che inizia a perdere acqua, quindi diventa opaca, quindi si opacizza, soprattutto la tocco, non mi sporco, e a questo punto altra diciamo piccolo trucco è utilizzare dell'acqua. Però anche qui non bisogna
fare questo lavoro, anche se ho in mano uno spruzzino che vaporizza, ma se io mi concentro a spruzzare in questo modo può succedere che ti rimangano delle cosiddette colature che poi possono magari venirti fuori proprio per eccedere di troppa acqua. Quindi che cosa fai? Ti metti più distante, fai in modo che l'acqua si appoggi in parete in questo modo, dopodiché prendo in maniera molto semplice, vado a girare la grana, quindi vado a compattare e a iniziare a portare liscia la superficie. Non sto facendo una grossissima pressione, ma in realtà faccio proprio in modo di girare proprio la grana del prodotto e di iniziare a portare fuori questo effetto di finitura liscia, ma soprattutto rimarrà una finitura completamente opaca, che sicuramente gli architetti e gli interior designer apprezzeranno. È il discorso di un prodotto totalmente naturale, a base di calce, totalmente traspirante e che può essere reso, protetto naturalmente applicandogli poi al finale la cera d'api. Quindi rimaniamo proprio nel contesto di un prodotto altamente bio, che oggi va molto di moda. Vado io, Paolo? Sì. Allora, avete visto? Fate quella stesura, dopo 35 minuti, 40 minuti, come dice Paolo, quando il prodotto comincia a non lasciarvi più il segno del vostro dito, andate a lisciarlo e a compattarlo leggermente. Ricordatevi che non lo vogliamo lucidare, quindi questo è un passaggio che noi chiamiamo di compattatura e che ci lascerà un muro liscio, piacevole al tatto, ma non lucido. Ho una domanda: usato per la doccia quando si bagna e si macchia? Allora, ovviamente il prodotto è totalmente traspirante, quindi assolutamente si deve bagnare. Se tu l'hai protetto con vetro e l'hai protetto bene, non si macchia. Però, ripeto, questo è un prodotto, soprattutto la variante opaca ovviamente, per fare grandi metri, non per fare il box doccia. Per fare il box doccia ci sono altri prodotti che noi abbiamo, ovviamente siamo bravissimi, istinto, ipervetro, abbiamo tante soluzioni. Trattata con vetro come mai? Beh, trattata con vetro se proprio vuoi, metti vetro, ripeto, è un estremo, è più adatta alla cera che non vetro, poi vi faccio vedere. Ma se c'è una colatura, come la tolgo? Meglio non averla, è un po' un guaio la colatura. Antonino mi dice che ha fatto la lucidata ed è una bellezza, lo so, quasi a specchio sempre. Quella lì è quando la fai, è nato per quello. Con ipervetro il prodotto rimane comunque con traspirabilità? No, ipervetro è una resina epossidica, ha come caratteristica la assoluta resistenza anche, non solo l'impermeabilità, che quella ce l'hai anche con vetro. È molto duro, una volta che è catalizzato è durissimo, quindi non si rompe mai, non si danneggia mai, va bene anche sul retro delle cucine, ipervetro. Ma non lo consiglio su questo prodotto perché è un pochino complicato, poi non è neanche adatto, insomma, questo prodotto, ripeto, è adatto per fare metri, metri, metri. Sottofondo usi il nostro Primus naturale, che sei tranquillo. Si può avere un effetto opaco con svariati colori? Assolutamente sì, tu puoi scegliere tutti i colori che vuoi e mantieni la lavorazione porosa con più colori sfumati. Beh, quello è certo, i pittori che non amano le regole puoi fare quello che vuoi. Con questo sistema tu puoi mettere dentro diversi colori. Lucidandolo viene spettacolare, diverso da spatola stucchi, devo dire molto bello. Grazie Antonino, concordo. Una cosa che ci siamo dimenticati di dire è che questo in particolare è stato trattato con l'aggiunta di micca argento, quindi avranno la possibilità dopo di vedere
lo stesso colore, che dopo noi finiremo con la cera, con la Micca Plus, già finito, l'avete già visto, mentre questo pannello, vi dirò che ha lo stesso colore, è stato aggiunta il vasetto da 62 di Micca Argento, quindi per avere più Micca argentata. Quindi la differenza era questa, volevo sottolineare questa cosa. Bravo Paolo, bravo. Per fortuna che ti abbiamo dato la parola. Bene, bene. A mio parere perde la sua caratteristica con ipervetro. Certo, Antonio, concordo con te. Potete fare una dimostrazione per bagni, visto che sono molto oggetti. Sì. Faremo un evento specifico dove parleremo di bagni. Però dobbiamo lasciare passare qualche venerdì perché abbiamo qualche progetto speciale che arriva. Carmine Pepe fa un complimento a Paolo, non lo ripeto. Farà la stesura e compattatura oltre al touch, quanto tempo deve passare? Ecco, oggi con la temperatura di oggi abbiamo visto sono 40 minuti. Facesse più caldo ce ne vuole un po' meno, fa più freddo, c'è più umidità, ci vuole un po' di più. Se faccio il muro in una scala, basta proteggerlo con la cera d'api per evitare che il bambino lo sporchi con le mani? Io dico di sì, non metterei altro. Però qui è molto soggettivo, quindi se lo vuoi proteggere ancora di più, certo, devi dare vetro invece che dare la cera. Bene, cosa dobbiamo fare adesso? Vediamo cosa dice il nostro... Adesso dobbiamo aspettare un attimo, giusto? Perché dobbiamo... aspettare che questo perda completamente l'acqua. C'ha la voce lui? Aspettiamo questo che arriva nella sua tempistica, quindi fondamentalmente che cosa ci sarà di diverso? Che quando questo prodotto perderà ancora di più l'acqua, quindi passerà dell'ulteriore tempo, posso prendere la spatola e andare semplicemente a lucidare il prodotto per aumentare notevolmente questa lucidatura e quindi dimostrarvi la parte opaca e la parte lucidata. Ecco, questo così rimane opaco, certo. Questo è chiuso. Chi è che parla? Tu stai Io mi sento da qua. Stai zitto. Allora, questo è l'effetto opaco, abbiamo finito. Basta. Quando asciuga, questo schiarisce completamente, abbiamo l'effetto opaco che abbiamo visto prima. Ma dopo vi faremo vedere invece per metà farlo diventare lucido, così avete la comparazione tra una lavorazione e l'altra. Bene, nel tempo che questa acqua evapora, noi non vi facciamo perdere tempo, vi facciamo vedere un altro prodotto interessantissimo e in questo prodotto interessantissimo vi facciamo vedere anche una novità che non abbiamo mai fatto vedere a nessuno, ed è fili di seta, trama e ordito, cioè un tessuto. Partiamo da qua, dai, vieni che lo facciamo vedere. Allora, questo è il nostro bellissimo fili di seta, prodotto acrilico che ha dentro questo materiale che quando noi lo andiamo a posare, poi Paolo ci fa vedere come, lascia questa sensazione di filo di seta perché il materiale è madreperla. Qui invece la novità di oggi che vi facciamo vedere è la possibilità di applicarlo in verticale alla prima mano e poi dopo applichiamo in orizzontale e a questo punto non abbiamo più il senso del filo, ma abbiamo il senso di trama e ordito. Diventa un tessuto in parete. Allora, vediamo il video di fili di seta, così facciamo un piccolo refresh e poi partiamo con le dimostrazioni. Oggi parliamo di un nuovo prodotto. Dietro a questo nuovo prodotto c'è un'idea, l'idea di avere in parete un filo di seta che scende e che impreziosisce la parete. Come si chiama il prodotto? Appunto, fili di seta. Qui vi faccio vedere il campionario. Sono le solite 169 varianti di colore. Ma per questo prodotto abbiamo un catalogo più importante, eccolo qua per i nostri rivenditori. Qui abbiamo un formato grande per poter dare la visione esatta del prodotto stesso. Anche qua
169 colori. Bene, andiamo all'applicazione, molto semplice, come sempre tutto comincia con l'applicazione del Primus Sabbia. Il primer adesso è asciutto, abbiamo lasciato passare un po' di tempo, possiamo procedere all'applicazione di questo prodotto. È un prodotto acrilico e si applica con il nostro pennello speciale. Un'applicazione verticale molto semplice, praticamente contiene al suo interno della sabbia che si posiziona come se fosse un filo di seta. Molto interessante. Dopo circa 2 metri di aver steso il prodotto, dobbiamo andare a disegnare la trama di questo filo di seta. Quindi ripasseremo con il pennello bagnato, tirando il prodotto sempre nella stessa direzione, in modo che questo filo si possa allineare perfettamente. Vediamo. Il prodotto adesso è asciutto, possiamo già vedere l'effetto di questa trama. Il tessuto è fatto di trame ordito, noi qui facciamo solo la trama, questo è il miracolo di questo prodotto. Qui il tessuto è fatto, si vede, si tocca, si sente anche, quindi c'è anche questa bella cosa. A questo punto noi siamo a posto. Se però desideriamo una trama più abbondante, più disegnata, più vista, quindi con più macchie di filo piuttosto che di vuoto, daremo una seconda mano e adesso vi facciamo vedere come. Anche nella seconda mano è importante allineare il disegno con questo passaggio sempre nello stesso senso discendente col pennello scarico. Ecco l'effetto finale, abbiamo i nostri fili di seta applicati. Ricordo una pittura acrilica, quindi resistente, lavabile, può essere ulteriormente protetta con vetro per ottenere la lavabilità integrale, come tutti i nostri prodotti. E qui lo vediamo finito con 2 mani, quindi nella versione più piena. Ricordo, ci sono sempre 169 colori a disposizione per il vostro divertimento. Grazie. Tornati, andiamo un attimo alle domande. Giorgio Seminara dice una cosa interessantissima e voglio ribadire. Parliamo di muro naturale. Quando c'hai un muro che non è proprio regolare, che lo vuoi lisciare, senza bisogno di andare a rasare prima, un muro naturale fa un po' da rasante. Quindi lui dice, spenderete meno soldi di materiale in manodopera e avrai una finitura naturale e trendy. Questo è Giorgio Seminare, grazie a Giorgio del suggerimento. Nicolò vuole sapere, ho eseguito una parete con muro ma al cliente non piace il colore, come mi comporto? Lì o lo rifai oppure gli vai sopra con un'altra pittura. Si può vedere in controluce, lo faccio vedere dopo. L'amica cosa serve? Niente, solo bella, cose belle le mettiamo dentro. Fa figo, diciamo. Poi scendiamo, parliamo a questo punto di fili di seta, sempre con pennello bagnato in ripresa, sì, adesso ve lo facciamo vedere. Per fare la trama, quindi lo dobbiamo vedere dopo, basta.
La stesura va fatta col pennello scarico. Allora, ripeto, lo carichi prima e poi dopo lo orizzonti, no? Gli dai un senso col pennello scarico. Sì. Su grandi pareti non si vedono le attaccature, assolutamente. Il filo di seta è fantastico. Se su muro uno vuole cambiare colore, possiamo dare una mano di muro colorato a altro colore. Sì, però devi ripassare dal primus, perché non necessariamente muro naturale aggrappa sul muro naturale, soprattutto se l'hai già lisciato. Quindi ti conviene ripartire dal primus. Bene, allora, adesso tu ci devi far vedere fili di seta. Qui abbiamo fili di seta adattato con 2 mani, qui abbiamo fili di seta adattato con una mano. Adesso facci vedere ad applicare la prima mano, vai. Esattamente, sì. Allora, prima cosa, come al solito, mi ripeto, parte tutto dal nostro primer, che in questo caso cambia. Primer più fine, il nome è Primus Sabbia, applicato con un rullo a pelo corto anch'esso. Stessa cosa per quanto riguarda muro naturale, se la parete richiede la preparazione, utilizzate i prodotti idonei per quel tipo di lavoro che dovete svolgere, quindi la Grysan parte sempre dal Primus Sabbia. Altro attrezzo di lavoro che vi accompagna nel lavorare è questa pennellessa a pelo sintetico, pennellessa fatta apposta per questo prodotto. Ovviamente in commercio ce ne sono di diversi tipi, di diversi prezzi. Questa che abbiamo creato secondo noi è la pennellessa giusta per ottenere questo effetto. Quindi una volta che ho dato il mio primer, prendo il pennello, lo intingo nel materiale, in questo caso sto utilizzando un azzurro dei colori del sole, lo ZA, molto molto bello, molto luminoso, e non faccio nient'altro che fare questo lavoro dall'alto verso il basso. Ovviamente in stesura posso utilizzare tutti e due i movimenti, ovviamente per aiutarmi a creare questa tramatura dall'alto verso il basso, ma in realtà poi la pennellata deve cadere sempre in un unico senso. Ovviamente è conveniente partire dall'alto e scendere verso il basso. Problematiche di giunte praticamente pari a 0, soprattutto per il suo modo di essere messo in opera. Il colore che vedete sarà già il colore che verrà fuori a prodotto completamente asciutto, e questa cosa di farlo a una mano e finirlo poi a una mano la potete concordare con il cliente, perché a quel punto, se il prodotto piace in quel modo, nessuno vi obbliga a dare una seconda mano, ma come ha detto poc'anzi Giorgio, se gli vuoi dare più tramatura, quindi gli puoi dare più materiale, renderlo molto più ricco, che è anche molto più bello a mio parere a livello di finitura finale, dopo 4-5 ore che il prodotto è completamente asciutto, anche qua sicuramente il touch vi aiuta a capire il tempo di asciugatura, seconda mano fatta allo stesso identico modo. Una cosa che vi voglio far vedere a livello proprio di diciamo piccolo trucchettino lavorativo è questo. Io ovviamente adesso sono a lavorare in un pannello che ha un perimetro molto piccolo, quindi abbastanza semplice da poterlo finire, quindi in modo molto rapido. Che cosa vi voglio far vedere? Quando devo fare la continuazione, quindi per non lasciare delle battiture di pennello che possono avvenire se utilizzi il pennello in questo modo in cui ti faccio vedere adesso. Quindi adesso prima lo vado a completare e vi faccio vedere bene quello che vi voglio spiegare. Quindi se io adesso continuo questa lavorazione nella parte bassa, il trucco per non lasciare questo, ok, se io faccio questo movimento, lascio la cosiddetta battitura. Quindi il modo per non fare questo scherzo è semplicemente partire staccati e poi piano piano fare questo lavoro e scendere verso il basso. Quindi fondamentalmente il lavoro è questo. Tac, e poi appoggio, mai in questo modo, perché se fai questo lavoro così lasci tutte queste battiture che a fine lavoro poi tu vedi. Mentre se tu fai questo lavoro
in questo modo, lavorando con la pennellessa e la parte piatta, questo problema tu non ce l'hai, quindi continui a correre come muro naturale. Vediamo un po' più da vicino come è venuto. Bello, bravo. Quindi importante però dare questo passaggio, no, di orientamento. Praticamente finale. io cosa faccio? Parto staccato e poi tac, mi vado ad appoggiare. Va bene, veniamo un attimo qua. Quindi, come avete visto, una mano, semplicissimo, velocissimo anche questo. Qui si possono guadagnare dei soldi perché si fa davvero in fretta. Con una mano in frettissimo, ma si fa in fretta anche con due mani. Mi chiedono il consumo al metro quadro, sono 9-10 metri quadri con 1 litro per mano, quindi due mani ovviamente si dimezza. Non si diluisce. Sergio Barbagallo dice che questo pennellone va benissimo. Qual è il rapporto costo-resa? E te l'ho detto prima. Se ho un fondo a stabilitura, come procedo? Guarda, secondo me gli vai sopra direttamente e non succede nulla. Certamente non è quello che noi campioniamo su una superficie liscia. Ma si potrebbero passare anche 3 mani? Certamente, assolutamente, diventa ancora più bello. Quindi su una parete alta, come si fa a partire da 4 metri e scendere a 0? No, niente, non c'è problema, fai la parte sopra e poi la scala. La scala, esatto, è altissima, non c'è una giunta. Non parlare, sennò viene l'eco. Okay. Vuole farci sapere che ha fatto una scala alta 4 metri. Bravo Paolo, bravo. 4 metri l'ha fatta, effettivamente non c'è una giunta, quindi si può fare, non c'è problema. E se ce l'ho fatta io? Tempi di asciugatura tra una mano e l'altra. Anche qua dipende dalla temperatura, ma un paio d'ore va benissimo. Bene, allora, a questo punto noi passiamo di qua, no? Tocca all'Andrea. Vieni Andrea, è il tuo momento. Noi qua vi facciamo vedere invece l'applicazione trama e ordito, quindi come un tessuto. A questo punto si parte con la prima mano, giusto? Ho l'audio? Ok. Allora, il primo passaggio è come quello che vi ha fatto vedere Paolo, quindi non ci sono problemi. Ecco, un accorgimento, perché per creare questo tipo di effetto tessuto all'interno ci sono delle inerti. Quindi l'unico consiglio che voglio dare, prima dell'applicazione, mischiate sempre la base, giusto? Perché può depositarsi un po' di fondo. Questa è la base neutra e devo dire che è già uno dei colori, a mio avviso, più belli, perché comunque poi col cambio di luci prende delle sfumature che sono non un colore unito, ma ha delle variazioni di colore. Ecco, se andiamo ad applicare il prodotto e vediamo che non siamo andati perfettamente dritti, abbiamo sempre la possibilità di andare ad allineare il tutto. Finito così com'è. Qui abbiamo una prima mano perfettamente essiccata, dove andremo a ripetere la stessa identica operazione, non più in verticale, ma in questo caso in orizzontale. Domanda? In alcuni secchi è capitato il prodotto più grossolano verso il fondo. Te l'hai detto prima tu, bisogna mescolarlo in modo che se c'è qualcosa sotto, perché questa sabbia tende ad andare un po' sotto, quindi lo dobbiamo mescolare bene. Si può passare vetro su fili di seta? Certo, fili di seta è lavabile in un modo più che buono, ma certamente possiamo ulteriormente proteggerlo con una mano di vetro. Esiste fili di seta bianco naturale, questo è il bianco
che noi chiamiamo naturale, è leggermente madreperla. Perché? Perché ha questa caratteristica di avere dentro questo materiale che assomiglia appunto a una perla, quindi non è proprio bianco. Quella luce è troppo sparata, dice Francesco. Francesco, scusami, ma è un problema che qui con Zoom riusciamo a mandare il messaggio corretto, però certo con le luci non è facilissimo. Allora Giorgio, domani vieni in showroom e passi a salutarci. Bravo, avviseremo la nostra ragazza che ti aspetterà. Si possono mischiare due colori quando applichiamo la seconda mano? Assolutamente, noi l'abbiamo fatto, viene anche molto bene. Alla fine si può mettere aurora boreale, anche questo l'abbiamo fatto, e dentro in una stanza che abbiamo qua è spettacolare perché assorbe molto aurora boreale, un po' carino, perché te ne tira dentro molta, però viene veramente una parete fantastica. Allora, questa è una domanda fuori tema, però vetro o ipervetro si può passare anche su gioia o white per renderlo più lucido? Certo, assolutamente. Fili di seta dietro la cucina con ipervetro? Certamente sì, si può fare. Però ricordatevi che fili di seta è un po' a spessore, quindi bisogna darne tanto di ipervetro. Bene, domande abbiamo esaurite. Vediamo l'ordito. Stessa operazione, ma in questo caso in orizzontale. Anche qui abbiamo come riferimento il soffitto e poi, come abbiamo fatto vedere prima, nel caso che andiamo leggermente più storti, abbiamo sempre la possibilità di andare a correzione. Vedete, non vado neanche subito a schiacciare, ma lo deposito per distribuire queste sabbie non tutte concentrate in un'unica parte, ma che vadano a contrastarsi sulla porosità che noi avevamo creato con l'applicazione verticale. E qui andiamo semplicemente, se vediamo dei difetti, delle tramature create magari un po' storte, non perfette, possiamo sempre andare a correzione. Allora, ho una domanda dal Cile addirittura. Però questa faccio un po' di fatica a tradurti, scusa. Guarda, sono arrivati i miei interpreti, lo sanno tutti, questi qua, figurati, parlano lo spagnolo come una vacca inglese e allora vengono qua a leggere. Non esiste. Basta, grazie. Non ti preoccupare, è a posto. Cristian continua, io faccio minima, uno orizzontale e uno verticale, vi assicuro che esce una trama stupenda. Ottimo. Francesco dice usate il laser per le grosse pareti così avremo un allineamento migliore. Gerardo Giovine, aspettiamo di rivedere i tutorial che ci siamo persi. Allora qua ve lo posso dire, vi arriverà martedì o mercoledì una mail di ringraziamento per essere stati qui con noi, dove ci saranno tutti i link, incluso un link di YouTube dove ci saranno a questo punto i 5 corsi che abbiamo fatto fino ad oggi, quindi potete ritrovare tutto lì, sia le dimostrazioni che le domande e risposte che arricchiscono molto il livello culturale e operativo. La seconda mano si può fare il giorno dopo? Io dico proprio di sì, anzi secondo me è meglio aspettare il giorno dopo. Bene, quindi io vi faccio vedere un'altra un'ultima chicca della serata per fili di seta. L'applicazione di fili di seta obliquo. Non so se si riesce a vedere bene. Sì, si vede bene, guarda che bello. Allora, con niente andiamo oltre le regole. Qui, invece che applicare in verticale, applichiamo in orizzontale e abbiamo un effetto molto, molto originale.
Ovviamente potremmo farlo anche in questo senso e in questo senso, ma ragazzi io non posso andare oltre perché il gruppo che ci compone, in cui siamo, si chiama I pittori che non amano le regole, quindi sta a voi andare fuori dagli schemi. Io vi lancio gli input, ma poi tocca a voi. Bene, con fili di seta abbiamo finito. Possiamo ritornare a parlare di muro perché è tutto asciutto, giusto? O meglio, è tutto pronto per essere compattato. È ancora bagnato questo? 5 minuti proprio di... Per aspettare. Sì, diciamo che se andiamo qua, dove prima ho toccato, è pronto, è al tatto leggermente morbido, quindi c'è qualche minutino in più, ma penso che ci perdonano se noi andiamo a bagnare qualche minuto. Aspettiamo la cera. Allora, qui abbiamo visto prima il pannello asciutto, questo qui l'abbiamo fatto nei giorni scorsi. Quindi qui abbiamo la parte lucida, qui abbiamo la parte opaca. Quindi per chi mi ha chiesto qual è la differenza tra lucido e opaco, qua lo facciamo vedere. Quindi questa parte qua si vede che è lucida, questa parte qua è opaca. Purtroppo con il web non riusciamo a darvi il touch. Ancora non ci siamo arrivati. Vediamo, bel colpo, guarda, abbiamo perso di qua. E perché il touch con i nostri prodotti è molto importante, quindi questa sensazione di muro vero è molto interessante. Bene, qui cosa facciamo? Qui vi facciamo vedere a dare la cera, molto semplice, perché essendo un prodotto naturale ci sta che noi diamo principalmente la cera, poi anche veloce. Non è necessario, questo è un prodotto finito così. Quindi voi entrate, fate la vostra lavorazione, lasciate asciugare, ve ne andate e è finito. Però dove è necessario, quindi se avete bisogno di protezione, la scala, il corridoio, dove volete, potete dare la cera. Quindi un passaggio in più che vi dovete fare pagare in più. Adesso Paolo vi fa vedere come è facile darla. Vi parliamo della cera d'api che è... Perché fai questo? Tutto? Dai la cera su tutto? Ok. Tutto. Quindi vi facciamo vedere la cera sia sulla parte lucida che sulla parte opaca. Ovviamente sulla parte lucida avrà una risposta molto forte, sulla parte opaca una risposta molto più tenue, come è giusto che sia, perché noi la vogliamo opaca questa parete di muro naturale. Vediamo. Anche l'odore non si riesce a... Ho il volume? Vado? Se potesse sentire l'odore meraviglioso. Cera d'api applicata in questo stato liquida. Etichetta di identificazione è questa. Spugna. Prendo materiale importante, non prendere tutto questo, ma scaricarlo, avere questa quantità e con questi cerchiolini ristretti non faccio nient'altro che andare a saturare il muro e questo lavoro lo faccio su tutta quanta la mia parete. Quindi come diciamo metratura all'incirca dai 10 ai parete di 12 metri quadri, poi posso tornare indietro e andare a lucidare la cera. Ovviamente in questo contesto rimaniamo sempre in un contesto di un prodotto totalmente naturale. Quindi la naturalità è sicuramente la sua forza per tutti coloro che amano proprio ricevere nelle proprie case questi prodotti che sono delle vere e proprie pietre che vengono attaccate su una parete, oltre che avere una duratura sicuramente molto molto lunga, anzi con più invecchiano e più rimangono d'effetto. Allora, domanda, perché la cera del vecchio? Perché la cera del vecchio, cioè perché la cera d'api e non la cera del vecchio? Allora, l'abbiamo già detto negli altri corsi. La cera del vecchio va benissimo, ne abbiamo usati tonnellate,
solo che la cera del vecchio è dentro del sapone, quindi bisogna avere qualche piccolo accorgimento, soprattutto sulle tinte scure. Con questo prodotto qua non puoi sbagliare. Intanto è subito liquido, quindi diventa subito facile da applicare. E poi quello che succede è che tu lo applichi tranquillamente, lo lasci lì, se vuoi lo lucidi, se vuoi non lo lucidi. Ok, quindi se lo vuoi opaco, semplicemente lo lasci così. Questo qua per esempio è già favoloso così. Adesso vai avanti, vediamo sulla versione lucida, ma il principio chimico tra cera d'api e cera del vecchio è il medesimo, solo che abbiamo tolto il sapone dalla cera del vecchio. Questa è solo cera d'api. Come dice Paolo, e il profumo non lo potete sentire, mi spiace. Allora, già pronta all'uso la cera d'api? Assolutamente sì, già liquida. E non bisogna riscaldarla, è pronta, è più semplice. Lucidarla con un panno di lana, sì. Se vuoi lucidarla, prendi un panno di lana e la lucidi. Può essere necessario o non necessario, quello dipende quanto tu vuoi ottenere questo effetto di lucidità. Ma la caratteristica della cera è più che altro l'idrorepellenza, che è quella che ci interessa. Cioè, noi diamo con Muro Naturale, come con tutti i prodotti alla calce, un prodotto che ha più caratteristiche, mentre normalmente un prodotto è lavabile o non lo è. In questo caso noi ti diamo un prodotto che è totalmente traspirante e quindi con tutte le caratteristiche che andiamo a ricercare in questo periodo, ma che può essere protetto in diversi modi. Quindi lo proteggiamo con la cera o lo proteggiamo con vetro quando è necessario o con, nel caso di seguirti istinto, anche con ipervetro. Adesso vuoi passare il panno? Questo qua questo lo lucidiamo e l'altro no. Vedi, ma che spettacolo. E questo, vi ricordo, tutto fatto con poco tempo, molto veloce. Bella questa ripresa. Vai pure più avanti che facciamo vedere tutti i puntini del bronzo che sono molto belli. Mentre l'altra parte che abbiamo cerato ancora è opaca nonostante tutto, perché non ha quella superficie sotto liscia che rende il prodotto poi lucido. Ottimo, allora a questo punto possiamo lucidare questo? Possiamo girare questa, sì. Questa è la versione opaca, Okay. Muro naturale bianco con all'interno la Mica Plus. Solita procedura, quindi ripetiamo l'audio, ripetiamo il touch, quindi lo tocco, non mi sporco, non è più completamente lucido, ma l'acqua ha iniziato a evaporare, quindi la finitura sta iniziando a rimanere opaca. Altra cosa che ripeto, mai stare così vicini ma più distanti, non annaffiare la parete, poca acqua. E vado a fare questa pressione per girare la grana di muro naturale, ottenere questa superficie liscia e di finitura completamente opaca.
Ok, allora come avete visto, quindi questo è il bianco che abbiamo steso all'inizio, gli abbiamo dato questi 40 minuti di tempo e adesso andiamo a compattarlo per avere l'effetto opaco. Poi dopo vi facciamo vedere anche la differenza con l'effetto lucido, ma questo per farvi vedere la velocità di questa applicazione. Domande. Si può applicare anche l'esterno? Eviterei, diciamo che noi non lo garantiamo. Si potrebbe anche fare, il prodotto è un prodotto naturale, un prodotto alla calce, sta bene anche all'esterno, però i colori non sono adatti normalmente per l'esterno. Si può dare cera d'api su pietra spaccata? Assolutamente sì, Alessandro, sia su pietra spaccata che soprattutto su spatola a stucchi. Domenico vuole sapere se si può rifinirla con gioia per avere un effetto metallizzato. Assolutamente sì, come la levigata, sì. Non è facilissima come applicazione, ma si può fare. Enrico vuole sapere se è un prodotto traspirante anche con la cera. Assolutamente. E la cera è quello che le signore passavano una volta sui pavimenti, e la famosa cera è quella, no? Per cui noi la diamo e il muro l'assorbe, però è totalmente naturale, quindi non fa barriera. Ora, se tu gli butti sopra su un po' d'acqua, adesso ti farò vedere, vedrai che ancora qualche gocciolina penetra. Il catalogo di muro c'ha 169 colori, mi sembra. Con il guantino si lucida e si tolgono le imperfezioni. Allora oggi non abbiamo usato il guanto. Nel nostro video di muro naturale facciamo l'uso del guanto. Però oggi abbiamo saltato un po' quella parte lì, un trucco in più. Vi facciamo vedere come anche l'opaco, ma adesso anche il lucido, lo facciamo senza il passaggio del guanto. Il guanto serve per aiutare la lucidatura. Assolutamente sì. La cera d'api un po' di tempo fa l'ho già usata, se non sbaglio. No, è nuova, l'abbiamo fatta, sarà 6 mesi fa, un anno fa. C'è ancora una domanda qua sotto? Se voglio fare il finto piastrellone sul muro naturale, in quale momento lo incido? Dopo essere compattato, sì. Quindi in questo momento lo abbiamo compattato e cosa succede? Succede che andiamo a tirare le righe con il nostro tirarighe, quindi in questo momento qua lo potremmo fare. Adesso Paolo cosa fa? Questa qui è il nostro pannello che abbiamo applicato, correggetemi se mi sbaglio, alle 6:30, lo abbiamo compattato alle 7:10, adesso sono le 8:15 e quindi adesso noi, se lo andiamo a lisciare con la spatola, questa volta useremo un po' più di pressione, lo facciamo diventare lucido. Esatto. Wow. Allora, vi ricordo un concetto. Praticamente tutti i nostri prodotti a calce, quindi spatola a stucchi, istinto, muro naturale e spirito libero, hanno un contenuto di resina molto basso, per quello sono traspiranti. E hanno quindi questa condizione di naturalità, mancanza di resine, di colle.
Che cos'è che fa sì che il prodotto sta attaccato al muro? Il fatto che voi con la vostra spatola, la vostra forza, ce l'andate a spingere contro. Quindi questo accade per la vostra manualità. Naturalmente la calce si insinua con i granelli di Primus e a quel punto diventa una pietra, quindi totalmente aggrappata, non si muove più. Bello, allora lo vedo, quello è lucido, questo è opaco, molto semplice. Queste irregolarità che voi vedete sono il bello di muro naturale. Adesso con la telecamera le mette un po' in evidenza, ma il muro si chiama muro naturale proprio per quello, perché non vuole essere perfettamente liscio e completamente uniforme, deve avere qualche movimento. Allora, Kevin, how long per la seconda compattatura? Come ti ho detto, noi abbiamo fatto la prima compattatura, abbiamo steso alle 6:35, abbiamo fatta la prima compattatura alle 7:10 e adesso per lisciarlo sono le 8:16, quindi questi sono i conti. È un'ottima soluzione, Paola dice, è un'ottima soluzione per abitazioni un po' più rustiche, non raffinate, nuove. Incontra il tuo gusto. Ah Paola, io concordo completamente con te, ma ti dirò di più che oggi noi nel nostro showroom, che vengono molti architetti, restano appassionati proprio di questa naturalità e di questa, come dire, piccola imperfezione. Roby dice, Giorgio, più si lucida, più chiazze vengono fuori. Ma dipende dal colore. Adesso in questo caso, con questi colori, no. Certo, se vai sui colori scuri, allora comincia ad essere incidente la quantità di colore e comincia a vedere qualche macchia. Istinto e muro sono perfettamente identici. Allora, il contenuto è il medesimo. Naturalmente, istinto in questo caso è stato modificato per contenere la micca. Muro è stato istinto, abbiamo modificato per diventare muro, perfetto. Senza togliere niente di istinto, credo che muro naturale sia una perfetta combinazione tra rustico e eleganza. Grazie Simone. Luca dice, c'era del vecchio su muro naturale nero, mi ha lasciato delle parti biancastre, vedi? È quello che ti ho detto, il famoso sapone, no? La cera del vecchio, ripeto, perfetta, ma una volta su 100 tac, ci casca il problemino. In questo caso è il famoso sapone, quindi noi cosa suggeriamo? Proviamo con l'acqua calda e vediamo se riusciamo a toglierlo. Se riesci a toglierlo, poi gli dai un'altra mano, ti fai dare la cera d'api e sopra l'altra mano e sei a posto. Quindi muro un po' più di resina, no, identico come contenuto di resina è identico a istinto. Circa il 3% di resina c'è dentro. Bene, allora noi adesso concludiamo, che siamo alle 20:19, così poi io posso finire il mio spritz. I miei ragazzi che hanno aspettato fino adesso non gli ho fatto bere niente, glielo faccio bere anche a loro che stanno tramando. E come concludiamo? Lo concludiamo sempre così, perché per me è motivo di orgoglio fare queste dimostrazioni. Allora, io qui ho dato la cera e qui non ho dato la cera. Questa è una caratteristica che non c'è nessun prodotto verniciante che ha. Quindi la possibilità di avere più di una performance, essere totalmente traspirante o essere idrorepellente. Allora, siccome è bellissima questa scena, io qui gli butto sopra l'acqua, come vedete non la assorbe, qua gli butto l'acqua e la assorbe. Questa è la dimostrazione di quanto vi ho appena detto. Nonostante tutto, vi faccio vedere che qualche macchia la assorbe ancora, a dimostrazione che è un prodotto traspirante. Ma laddove io avessi macchiato, qua pulisco.
Qua non pulisco perché l'acqua è stata assorbita, quindi sono due finiture diverse per due funzioni diverse, ma voi decidete come fare. Per esempio, potete fare fino a questa altezza, lo proteggete e sopra avete più naturalità, oppure la parete del corridoio la fate così, la stanza del bambino la fate così, ma il resto della cucina non vi interessa solo la parte dove magari ci si appoggia con le sedie. Insomma, dipende da quello che voi volete fare, è nelle vostre mani praticamente. Un po' di shampoo. Allora, vediamo se abbiamo qualche domanda. Fantastico, grazie Antonio. Portali a cena che se lo meritano, no perché c'è il Covid, qua è tutto chiuso, ma abbiamo salame, abbiamo tutto organizzato di là, organizzatevi anche voi. Ma i tempi di asciugatura cambiano in base alla superficie che trovi? No, potrebbero cambiare se tu ne metti di più o di meno. Quindi se avete una superficie sotto molto irregolare, allora potrebbe essere che ci vuole più tempo. Poi Paolo mi dice di salutare i maestri, ciao. Se completo con vetro lucido al posto della cera faccio male. No, puoi anche farlo. Ripeto, questo prodotto non nasce per quello, ma sicuramente puoi farlo. Ti consiglio di dare prima una mano diluita, così vai a riempire gli assorbimenti e poi dopo gli dai una mano di finitura. Giuseppe ci fa i complimenti, bello veramente, siete il top. Avete una vendita dei prodotti online? No. Abbiamo sul sito trovi dei materiali online in vendita, oggetti promozionali, cose così, ma per i prodotti devi rivolgerti ai nostri rivenditori. I rivenditori li trovi perché io adesso ti mando nella mail, c'è un link dove ci sarà scritto se hai bisogno di un rivenditore lo puoi trovare. Il muro naturale come si comporta con l'umidità di risalita? Purtroppo l'umidità di risalita va risolta. Perché se no naturalmente viene fuori. Qual è il vantaggio che ha un muro naturale? Che ti viene fuori l'umidità di risalita e non ti stacca il film di resina, perché se tu usi un prodotto molto resinoso, tu vedi che proprio la pittura si stacca. In questo caso qua vedrai l'umidità che viene fuori, non è il massimo. Si possono usare gli stencil su muro naturale? Sì, grazie per i complimenti. Michelle torna a fare la sua passione. Grazie Giorgia, grazie a voi. Bene, allora intanto sì, grazie a voi, grazie per essere qua. Oggi 250 persone ci hanno seguito, noi siamo contenti e orgogliosi per questa cosa. Vi ricordo solo una cosa, tiro fuori la spatola d'oro per concludere. È una spatola che abbiamo fatto per Paint Revolution e questa spatola non è in vendita. È un trofeo che noi diamo a chi partecipando al concorso sul gruppo I pittori creativi, i pittori non amano le regole, tutti i mesi scegliamo le prime 5 applicazioni, quelle che ci piacciono di più, e attraverso una votazione troviamo un vincitore. Il vincitore si porta a casa una spatola d'oro e uno zaino tutti i mesi. Allora, ultime domande. Diplomi targati. Adesso ti mandiamo una mail che è un certificato di partecipazione. Corsi avanzati di pietra spaccata o ipermarmo. Li abbiamo già fatti. Ti arriva una mail con tutti i trucchi per pietra spaccata. Vedrai che ti piacerà moltissimo. Quando facciamo il bambù, assolutamente andremo avanti anche con quegli effetti. Grazie, grazie, grazie. Devo andare a mangiare perché crollo, anche noi, quindi grazie a tutti. Ragazzi, venite qui, salutiamo. Io mi prendo il mio spritz.
e sono pronto per salutare. Giorgio, Buonasera a tutti. Eccoli qua. Ciao Stefano. Noi, guarda. Ragazzi, anni di marciapiede, Alin, guarda Alin, fa vedere Liliana, c'era anche Liliana, eccola. Sud America. Emiliano, Filippo, Ragazzi, buona serata. Sto in luce, sto mangiando. buona serata a tutti ragazzi. Buonasera. Di prossimo, grande serata, sorpresa dell'anno, Estasi di Massimo. Buona Prossimo alle 7.